La vita di Glitzcrank ci lascia le penne Rammus prova a fuggire con la sua curva Non è vero, ingaggia uno contro due Ci lascia anche lui la vita Mi sto fissando questo Ci lascia le penne stasera Vediamo come Jace e Kled chiudono a panino Fiora, ma Fiora è un panino vivente E riesce, che cazzo sto dicendo? Morirò vero? Sono troppo forte Carretto, mamma mia Date, date una troia a quel carretto Date una carretto Ma sei un figlio di puttana traditore Ce l'abbiamo fatta Basta Nuo facciamo le cose serie bro Back, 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 back e bar Bed and breakfast Back and bar In questo momento io vorrei veramente bestemmiare Sappiatelo Ah, così Mi sa che c'è un jungler Non so perché Oh, cos'è questa puzza? Bello essere paralizzati Aiuto Hello Una manina Signor Trash Signor Zed Una piccola mano Sarebbe molto gradita Grazie, grazie Trash Trash Porco Non posso ucciderlo Zucchialo Bastardo E Zucchialo È loro Carry Morirò Aaaaaah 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 Tai E' bella Aaaaaah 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 Ce le ho le ferite gravi Ma ora non potete dire niente Ma ce le ho le ferite gravi Lasciala ragazza Ora si usa il biscotto Che lui pensa di potermi uccidere E non ce la farà mai Perché mi curo mentre picchio E allora è ritardata E non lo sa Amicio qui È il posto Dove io faccio L'autistico Non aver paura Simba Non è bellissimo Oddio Mi ha colato Oddio Mi ha colato Oddio La notte È il respiro Di un buffalo D'inverno È la piccola ombra Che attraversa l'erba E si perde nel tramonto Vladimir Grazie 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 Io devo ucciderlo A costa di morirci A costa No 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 Inammissibile Inammissibile Proprio inconcepibile Why you Il seppo poveri No bro Che facci O a morir O Ma che Ma che Ma non Ecco qua E ho vinto Non è vero Che bella giocata Pazzesco Wow Ok Ti prego Ti prego Dunca Zababum Eh ma Voglio morire qua Scusa Porca Troia Vabbè Riot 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 Non mi va bene Questa cosa Riot Non sono d'accordo Maggiore E barone E tu che cazzo sei No Uh Counter No E basta Dammi aria Vado a sto talo L'inseguitore Della vocalisse Lo vedi È come se Sei tipo su una strada deserta E vedi un tizio Che fa così E ti viene E tu scappi E quello continua in seguirti Cambi strada Ti trova sempre Lasciami Non sono la consenziente Non è la consenziente Calista mi ha fiorentata Affondi nel vento Fantastici Edge real Edge real Per un pelo Non per la chila Attenzione Non arriva Mamma mia signori Quanti peli Quanti Quante cisioni Scampate per un pelo Quanti peli Ti grabo io Ti metto accanto a me Ah Oh Signore Signore Aiuto Aiuto Sono morto First blood Per Emerdinger Wow Ti piace fare lo svagone Che cammina lì indietro Eh bastardo Ti piace fare il frocacco Oh mio dio Posso salvarvi in qualche modo? Sì Sono veramente the god Ragazzi Io veramente non capisco Quanto cazzo Sono Pim Oddio ho messo la guarda Lo sai flash No Basta La mia vita Fa poco schifo Ragazzi Non voglio più esistere Ti prego Come posso uccidermi? Che la cosa brutta Non è il sapore È il borotalco Che ti secca la lingua Questo all'improvviso Caccia la scienza Non mi stanno tutto Era una trappola Era una trappola Era una fact in trappola Ti prego Dio Proteggimi Mamma mia Che credo Che credo Che Cabucchina Che credo Spunzgao Maraghi geek Pronto In questi nove mesi Che ti servo Sono peggiorato Grazie Oh yeah Ah I Ah G Orte Basta che non mi faccio mai tentare Dalla situazione E non uso mai La E per fare danno Mai La E deve essere sempre una via di fuga Al massimo la posso usare quando gank Che ho detto Che ho detto Che ho appena finito di dire Questo è il livello 6 ma devo flash a forza Che ho detto Che ho appena detto Che cosa ho appena detto Io raga Ho un problema Io ho un problema Io ho due personalità Che combattono dentro di me In ogni momento della mia vita Ma qua ragazzi Sono così friendly oggi Perché Dopo aver giocato a kingdom hearts Per nove ore Diventi ritardato I miei amici Il mio cuore Il potere dell'amicizia Ah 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 Cioè diventi proprio coglione Abbracci la tua famiglia Gli effetti di kingdom hearts Che ti fa sulla pelle Gli effetti di kingdom hearts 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 Gli effetti di kingdom hearts